Desidero solo servire, se solo su terreno ammorbato. Il mio destino è deciso. Sarbe più oro. I dannati sono pronti. Dove devo versare il mio sangue? Sarbe più oro. Obedisco con piacere. Sarbe più oro. Sarbe più oro. Mi inchino al tuo volere. I dannati sono pronti. Il mio destino è deciso. Obedisco con piacere. Sarbe più oro. Sarà fatto. Evocazione completata. Evocazione completata. Desidero solo servire. La mia vita per Nerzul. Cosa desideri, padrone? Sì, maestro. Sarbe più oro. Dove devo versare il mio sangue? Il mio destino è deciso. Sarbe più oro. Il mio destino è deciso di evocare la mia vita. Sarbe più oro. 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 Dito le evocazioni, il tempo stringe, la mia potenza non appari, indubbiamente, il tempo stringe, bizzarro, evocazione completata. Io servo solo il trono di ghiaccio, ho dito le evocazioni, la mia potenza non appari, all'attacco! L'oblio attende, parla, assaggiate il veleno di moob, la mia potenza non appari. Dito le evocazioni, consumerò i vivi e i morti, io servo solo il trono di ghiaccio. Minchino, il tempo stringe, consumerò i vivi e i morti. Per Nerull, parla, il tempo stringe, profedui, io servo solo il trono di ghiaccio. La mia potenza non ha fari, indubbiamente. Parla, bizzarro. Ho udito le evocazioni, consumerò i vivi e i morti. La mia meta per l'erzo. Ho udito le evocazioni. Ricerca completata. Il tempo stringe. Le nostre forze sono sotto attacco. La mia potenza non ha pari. Bizzarro. Io servo solo il trono di ghiaccio. Che c'è? Parla. Procedui. Oudito le evocazioni. La mia potenza non ha pari. Trazioni. Il tempo stringe. Trazioni. Evocazioni completate. La mia potenza non ha pari.